Nasce la Made in Marina Card, una carta con il 10% di sconto in bar, ristoranti, negozi e lidi a Marina di Gioiosa Ionica, un'iniziativa del cantante Armando Quattrone che ha visto il favore di tanti imprenditori del turismo e non solo. La Made in Marina Card mira a creare un intento comune per tutti i commercianti e gli imprenditori di Marina di Gioiosa, un'offerta comune anche per i turisti che hanno deciso di soggiornare nella cittadina Locridea. La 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 Sulle mani Marina per me rimani la prima, sulle mani Marina resto qui per tutta la vita, ma come fa? Come fa, come fa la mia Marina? Come fa, come fa, come fa la mia Marina? Come fa... Ciao a tutti, io sono Armando Quattrone dalla mia Marina di Gioiosa Ionica e sono qui oggi per presentarvi questa Made in Marina Card che potete ritirare da oggi stesso sulla nostra pagina Facebook Villaggio Marina Made in Marina per fare che cosa? Per avere il 10% di sconto in 23 bar, negozi, ristoranti, lidi di Marina di Gioiosa Ionica. Affrettatevi perché ci sono solo mille card a disposizione e la potete anche vincere semplicemente commentando questo video, questo servizio della nostra Telemia. Dove potete poi avere questo sconto del 10% ve lo dico subito, dove trovate questo bollino in vetrina davanti alla porta all'entrata del, per esempio, Golosia, Yogorino, Waikiki, Django Burger House, Il Fornello, Stella Marina, Numa Prodotti Tipici, Mai a Letto, Lulus. Ho i negozi alimentari come Graziano Zenone, Auri Caffè, Enoteca Albanese, Lidi come il Bikini Beach, Caramella, Blue Marine, poi c'è la moda e gli accessori, Crilu, Moda Donna, Babylandia, Catalano Sport, Barbara Bijou, Gennaro Moda Uomo, Casa Stile, Corrè di Petrolo e Belcastro 1930, idee per abitare. E chi vuole fare attività come immersioni, escursioni, paracadutismo, c'è anche il diving Megale Hellas. Quindi, affrettatevi, potete vincere questa card e ritirarla subito commentando sotto questo video di Telemia. Scrivete semplicemente la voglio. Un saluto da Maria di Gelosa Ionica.